No, questo file non è troppo bello Bellissimo sto stile Secchio si chiama, amore Secchio Io li seguo tutti poi su Instagram No, voglio, alcuni ti hanno anche... Comiglia ti segue, no, mi pare? No, no, ma questo è proprio un falso storico che continua a dire No, ma... Ah, no, Comiglia ha seguito Simone Comiglia aveva messo like a dei disegni Però non mi aveva... Segue Simone Peano, però Sì E Yogo Nozuke Che invece sì Ah, l'ho sbagliato Comunque... Questa è bellissima Mi piace tantissimo, proprio... È uno stile tutto acquerellato Non riesco capito Adesso mi fa calmesh Eh, questo non mi piace Quante vuole sei di ciasto, sette, cento Quanto? Ci sono tutti di shiny, credo Grazie a Taleggio, Russico, Sganawist Sgranocchio, Francia, Albirade Clay, Giulia Andriotti, Luca Larne Oh, ragazzi, se l'ho già commentato, pace Tanto, bene o male, penso la stessa cosa Bellino Stopping Carina Forse troppo bagliore, però bellino Eh, no, forse il bagliore non l'avrei messo Perché secondo me non è che non serviva Però bellina, bellina Bella Sempre secchio, no? Ah, no, questa è una... Però bellini fiori, più che altro Gli ho messo intorno Ha fatto un bel lavoro Questa forse è troppo sì Carina, ma la prospettiva non è fatta bene Secondo me del Pokémon Più che altro del pompò indietro No, è la faccia, anche gli occhi Sono molto male No, il pompò indietro va bene Perché quelle sui piedi È la faccia che ti confondi No, questo è orribile Ah, sì, questo me la ricordo E allora abbiamo già visto Eh, vabbè, pace, si guarderà Le altre cose non si sono viste sicure Comunque questo è orribile La colorazione più che altro non mi piace Vabbè, non mi sta simpatico lui poi A me non piace tanto quando fanno questo Sì, è orribile Vabbè, lascia sta, lascia sta Bella, dai Questa è carina Grazie Filippo, grazie Andrea Cioè, quindi hanno preso vecchi artwork Di tanti set Hanno fatto un set nuova Ci hanno aggiunto gli shiny Ma non ce n'è neanche una nuova Grazie Judy Beh, è passata a Giangola questo Vabbè, dipende Questa non è brutta Cioè, non è fatta male È lo sfondo che secondo me è un po' tirato via No, la neve così non mi è mai piaciuta Troppo effettato È lo sfondo, infatti Lui non è Questo è carino Carino Bella Bellissima Sì, a me poi quando ci mettono le casette, i tetti Mi piace Non ho capito dove c'è i piedi È speso in aria Sì, è in aria Sto saltando Vabbè, non si sa Sono bellino questo Smalliv A me piacciono tanto le carte Quando le fanno così un po' tutte geometriche anche Guarda il sole Guarda il sole No, mi piace Shibuzzo poi a me piace parecchio Bella E lui mi piace da morire, sai Lo stile Che c'ha questo tratto scurissimo Tutto tratteggiato Sì, io non capisco se è un effetto Però non ho mai capito Non è un effetto Secondo me è il Horrivel Si sai tu smetti Dai basta Mi piace Questo l'avevo già detto Vabbè questo va Bella Non mi piace molto il Pokémon No Lui sì L'evoluzione è il problema secondo me Lui caruccio Grazie a Mdata Akira Il Vaquante Il Velex Fra Giacomo Dimitri Fabzero Domenico E Cito Arlizzo Questa Guarda che brutta la sabbia Però No La sabbia così Mezzo e mezzo Dai Orrendi Quelle nuove Nuovissime Questo è l'ultimo Lo so Mi sto di poco Fa la passeggiatina No ma non mi piace Come la fa Perché tutto è girato così La fa Uno per uno fa uno Non so perché Non c'è Armand Che il passeggio Come si chiama Lo set Ex No come si chiama Shiny Treasure Shiny Treasure In Giappone Ah me lo ricordo Stavola Questa è bella Questa musica Tiegawa Questo è quello dopo ancora Non so Non è male Cioè però sai Entella Ha aggiunto delle cose Anche intorno Mi piace Questa mi piace A me è lui Amore Questo è un effetto Il Photoshop Questo dietro Ma come no Sai Mi sa Di sì No I meno Torna I meno Amore È la stessa Che ha disegnato Il tuo Porion Che hai sbustato Poco fa Ha cambiato Un pochino Vabbè Ci sta Ma Potrebbe andare meglio Questo è Mi piace Mi piace molto Anche l'effetto Del fuoco Delle fiamme Così È molto Proprio bella Bella Si vede che bravo Brava Non so Questa in generale Fa cacare Mai Bella Io vorrei capire Se questi sono Originali Perché vedo La carta Che c'è La texture Della carta D'acquerello No ma non ci Cioè che io sappia Non ci sono È infatti Quindi secondo te È fatta in digitale Anche questa Però Con lo Stile Devo sapere Non c'è Neanche l'originale E allora sarà Tutti i file Digitali Bella A me mi guarda Queste a me piacciono Sì sì È un po' Un comiglia like Senza essere comiglia Un comiglia Però è più bravo No per lo sfondo Amore Per lo sfondo Però bella Che bella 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 Sebelina sì Dovete parlare più forte Cioè il microfono scoppia Giù con occhi Quindi Eh queste sono belle Sì sì Mi piacciono tanto Questa insomma Poi il corno Lì tagliato Mi dà un fastidio Grazie Candyman Eh quello non ci può fare niente Non è neanche colpa Dell'illustatore Bordenero piace a Dario C'è un gusto E lo esprimo Ovviamente Ti piacciono i piselli Grossi nel buco del culo Eh a me piacciono I bordi grossi Bellissimo Cioè Questo è bellissimo Sì così Vinci facile Diciamo gocce d'acqua Metti un po' Di brillantino L'hai fatto In guardatura un po' Obliqua così Un po' più dinamica Questo lo supponi tu Certo E voi Sì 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 Mi ha fatto anche Come io Non mi ricordo Beh il loro amore Mi fanno vomitare No a me piacciono A me no no Ci sta però niente di che Bellini riflessi forse Tre sono un po' troppo E questa è fatta bene Questa l'avevo già Bella L'avevo già espresso Apprezzamenti Questo è veramente bellino E non ci sono i bordi neri Peraltro Visto Così sei contento Anche questo è molto bello A lui vogliono bene Parecchio Perché Tutti fissati con lui Sì Però A me non ha mai Pala finna così Non mi ha mai Pasciuto Non è brutta No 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 Ci sta Un po' Veluza Mi piace da morire Ma questa non è una Ristampa Io non l'ho mai vista Questa qui Con Col sushi in bocca Non lo so Normale A me piace Perché no Perché no Guarda che belle le nuvole dietro Sì No questa è carucce Anche l'acqua l'ha fatta bene Grazie Tom Ciao Tom Sì Bene Tom Grazie Riccardo Fedelazzi Panda Roberto Witch X Witch Geggerossi Vacca Ravanello Benvenuto Il Coccia NN Barbanerde Vincenzo Aucone Tommaso Fideo Leo Lavazza Grazie per il gift Basta Grazie a X Witch Grazie a Nexion Grazie mille Carina questa di Frigibux Ettore ha detto che secondo lui non è fatto Cioè non è l'originale ad afferello Ma è un digitale È digitale Sembra affatto ad afferello C'è un solo a text Secondo me è un effetto Sì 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 Ma già dalle prime Già dalle prime c'è la file Grazie Riccardo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Splay Non ci sono gli originali C'è qualche schecchettino Grazie a UCV Loops Anche in Bono Moncompany Ah già ma Sai cosa che culo del timer Arrivato a 12 giorni Non c'è più da mentanno Anche se si bugga sti cazzi Sì sì Tanto devi solo calà Che goduria Sì arrivi sulle 300 Ma la metto per l'altro di Crash Porta una sega Tanto devi solo calà Quando sai arrivare fra 12 giorni? Fra un po' E così domani Sì 11 per 24 264 Rimetto quello di Crash Grazie a Crick Grazie a Freleo Senpai Borda e Gambero Ti ricordi il rumore del frutto? Sì certo Il frutto boom Quella è la donazione? Sì A me questo A lui Non mi piace C'è riuscito solo com'iglia A far me lo piace 190 Vediamo vediamo 350 Per carità Bella Questo avevo già visto Caruccio Ha sentito 350 E iniziato a pigiare Due o tre a dritto No non per quello Tanto affigo Più tempo mi coprono Meglio queste cat Grazie Marco Caruccia Sì sì mi piace Anche la colorazione Vai un attimo indietro? Sì Cosa è che non ti torna? Magari mi sbalcia Cioè mi sbagliarò Non è una cosa Niente Però Quelle case Fotte così Mi sono un po' Di intelligenza artificiale Ah C'è stato scritto anche il prezzo 10.880 No No In parte non ha senso Questa 42 di anni Si sta prendendo tipo Si sta preparando alla corsa Tipo sono maratone Bellissimo Poi io non so ragazzi Ho una perversione per Vortorb L'ho sempre detto E per Electrod Non so perché Perché sono veramente stupidi Io mi designi Però Electrod Con quella faccia da cazzo Eccolo lì Bellissimo C'è arrogantissimo Anche se è una palla Assurda Shinx Carina Sì Bella Sì Però non tagliate le cose Ma perché dovete tagliare? Bellissima Guarda il cielo dietro Anche questa la avevo già vista Beh alcuni ragazzi Faremo dei commenti Molto simili Almeno io Perché L'abbiamo già visto Si può vedere meglio la carta Ma io Dio Sì È gigante Bellino Bellissimo Sì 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 Bella Bella Mi piace Ma le punte C'è una prospettiva un po' strana Grazie Candyman Piri Gift Grazie a Francesco Ricordare Finto James Final Bellissimo Sì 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 Stupenda È quello del Taurus Sì È infatti Si vede Bello bello Oddio Dici che con la I? No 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 Bella la posizione Vedi che c'ha tipo le Non riuscivo a sapire Lì per lì come era messa Molto giocesca Questa la faccio Questa la faccio Che fai Il corpo Che dici? A me te piace questa Ma a me No non mi piace A me fa incazzare Perché anche questa Raga io non è che voglio dire Però C'è quel Vai indietro È sempre l'unica Cioè vedi come è fatto lo sfondo Raga Non ti torna? No Ci sembra fatto con la I Questa invece è bellina Questa è bellissima Questa è stupenda Eh Su Luta è bravo Oh brava Non so mai Mi stendero sempre Bella Anche i colori sono bellissimi Sì però lui amore Paumot veramente Uccidetelo Cioè Comunque Io ragazzi Credo che abbiano Io credo che abbiano fatto Queste ristampe Per fare tutto il Pokédex Di Di nuova gen Secondo me Per quello E Secondo me Per il fatto che si sta Per chiudere la nuova gen Forse fanno una roba del genere Non lo so Però sembra un Pokédex Di nuova gen Questa comunque è bellina Da morire Sì Questa boh È sempre di Egawa Un po' ducesca No Grazie Frankie Yure Gadio Frumo Barba de Wall Candy E ruggi Non so poi eh ragazzi Cosa vogliono fare Con i giochi Pokémon Perché sai Però sai che Questa non è brutta amore Non mi dispiace Normale Sì Sono 190 170 Sono male Però sono gli shiny Quelli Shiny però Non so se valgono Con questo discorso del Pokédex Bisogna vedere cosa fanno i giochi Perché tanti giochi Ormai sono uno shop Per i nuovi Pokémon Che con cui poi Fabricano tutto Quindi Chiedono se lo sfondo così Arco balinoso Che si vede è È l'olografia È l'olografia Che mi fa vedere Che c'è l'olografia Sì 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 Poi non è così Questa è l'abra Ah sì Questa è l'abra remake Dei 151 Di Arita Sì sì L'ha rimaneggiato Idem Questo è una sega Questo è il cadabra Il famoso cadabra Che è stato Il nuovo esordio di cadabra Questa è la Kazam Sempre disegnata da Arita Ex A te piace lo star foil A me fa orrore A me piace Cioè mi piace più il Cosmolo Però Perché si è impallata un po' Ti stai impallata No amore dai A me non piace Dai ci abbiamo fatto La testa sembra tumorata Dei Non c'entra niente Comunque no è bella Grazie Musela Questa è meravigliosa Questa è meravigliosa Me la ricordo molto bene Mattia Udokas Questa è veramente bella Questa è la stessa Che avevano fatto Leffa su Iago No no un altro Però ho capito Ti dici quella full art Sì sì Quella con dietro le stelle Colui davanti Sì che c'è il riflesso Incredibile Ti chiedo molto Potete aprire il contest per illustratori a tutti Non succederà mai amore Io vorrei provare almeno a partecipare Poi magari mi andano in culo e dicono Fai schifo Va bene Però almeno si è provato Hai ragionissimo amore Tu facesti mi pare un Electabuzz bellissimo Ti feci dar Sculeggiato Ti feci dar director su quell'Ectabuzz A millenni fa Electabuzz Avevo fatto Pugon E poi avevo fatto Quella più recente Avevo fatto Riposta l'amore No ma non so Troppo bello Grazie Baca Grazie Francesco Zanni per Paolo e Super Pico Come si chiamava il Pokemon Con la forma di lampadina Il girino Che te Time pole Time pole Sì time pole Avevo fatto lui Correndo C'è la carta era bella Lui orrendo Ma fibra Punto esclamativo maratona Per il programma Ve lo faccio vedere Adesso la cerco un atto Vai cerca un po' Ma per entrare come illustratore Non lo puoi fare Perché se non sei giapponese Oh questo è nato Ma è figo Non ti piace a te amore Mi piace Questo mi piace Ganza tutti i cacciosi in fiore Mi piace tipo Sì Cioè perché Praticamente sono quasi tutti giapponesi Gli illustratori Oppure fanno il contest Ok A cui puoi partecipare E ti pubblicano la carta E se vici che la mente Però Non è aperto a tutti Cioè non è aperto a tutto il mondo Solo al Giappone Mi pare Gli USA L'Australia Il Canada Grazie Nico Grazie Shock Events Brizzio E Simoxus Tipo l'Europa no La Tognese cerca le carte Ci sta Mi piace Mi piace La roba horror Alla giungita Intorno a Xato Molto bella Chi l'ha fatta quella lì? Zut Quella dopo Quella dopo di Ralzi È stupenda Bella Sì dai dai Amore guarda che difficile A me piace più questa Kawaiyo mi piace sempre tanto Mamma mia Questa è tumorata per davvero ragazzi Che fastidio Guarda che convergenza La linea Driflun è uno dei miei Proprio preferiti Tra l'altro Eccola Ecco mi facciamo a farla vedere Amore questa però Bisogna andare sul tuo Instagram No Vieni aspetta Amore ma sul mio Instagram Mi sono anche altre foto Vabbè scorro no È 30 dicembre 2022 L'ho fatta un giorno prima di Capodanno Quelle altre amore Sono vecchissime Proprio Le storie Madonna che schifo Che schifo Quanto devo scorre? È 30 dicembre 2022 Non è tantissimo No ma poi a parte l'ana del re Non è che posti tantissimo Un po' posto Eccoli Sono questi no? Sì Eccoli Non lo so se ti dispiace L'avevo provato a fare un po' Amore guarda tutto Ho sbagliato qui Ma dove l'hai preso? L'ho fatta io tutta L'ho scritta tutta Ah sì? Vedi che è il Amperino Pokémon Ma dove sono le altre invece? Hai postato solo questa? Amore sono troppo vecchie Non le troverò mai le altre No Allora ragazzi abbiamo trovato Abbiamo anche messo l'effetto Cosmolo Abbiamo trovato il reperto Guarda Dai brutta questa amore Come fai a dire che è bella? È orrenda A me piace Perché è lontanissimo Guarda che bomba Sì ma è fatta male La potrei rifare proprio carina Vabbè amore Quanto tempo è passato? 2229 settimane Un po' lontano Eh baio ma non è che deve essere vicino il soggetto Dari ma va a dire che parla così È bello il soggetto lontano Dalla dama bianca No? E questo è Marvac Ecco qua Sì la più bella è quella di Time Paul Quattro anni e mezzo fa Quattro anni e mezzo fa E' a mezzo tantissimo Io sono tifo più per Nooo Ma è cotto I gatti Era luna piccolissima amore Andiamo avanti Sì una vita ormai Agnese ha preso una strada Veramente Eccolo qua Anche questo è un soggetto un po' più piccoletto Questo è molto bello Io con Osuke Vabbè Senza senso Che figo Questo era quello di Kusube Me lo ricordo bene È tutto schiacciato A me sto Pokémon mi piace da morire Ecco a me Il Pokémon delle chiavi È bellissimo Sì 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 Bellissimo Ma mi mi ciò quello Io l'ho fatto Sì sì Sono tutte ristampe Quasi tutte Oh bello Mi sto stupendo Bello Mi piace Poi mi piace lui da morire Tutti e due sono belli A me lui Fa impazzire come Pokémon Ma davvero Sì sì Più che misteriosi Perché il Pokémon non è lui lo sai È la sfera No Sì Il Pokémon è la sfera Ma scusami Allora Quello lì è la crisalide Quarta E allora La pre-evoluzione Nel Pokémon è la palla di me No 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 È lui È lui Poi muore E diventa quel coso Rispetto Ti leggo il Pokédex Se non ricordo male La parte del corpo che sostiene la sfera Si muove pochissimo C'è chi ritiene che il suo vero corpo Sia quella all'interno della sfera stessa C'è chi ritiene Quando dicono c'è chi ritiene È vero Di base Con le zampe ruota la sfera Per cullare E fare dormire Senamente il piccolo Che si trova al suo interno Eh c'è il bambino Si vocifra sempre Con queste cazzate Nel Pokémon Nel Pokémon È vero Carina Bella A te piace lui vero? Sì a me piace Tutta la linea evolutiva Sentici l'urso Poi lo contattiamo Boia Boia L'effetto addirittura Terremoto sul martello Tutto tremante Chi è che ha fatto Raidi? Grazie Mike Lirose Che King Ciao Mike Grazie Salvia Cavax Signore gufo bestia Rainer Vai Di questa linea evolutiva Qua Mi piacciono da morire Quelle che ha fatto sotto Ok Pi bella Anche di queste qua Secondo me Bella Se No questa no Questa caruccia dai Stupenda Amore Sì sì Bello Tutta flat Così da schiacciata Mi piace Mi piace Bellissima Più che altro Che sposta la tazza Del caffè Libri Fa casiro Appena si apre Come se La sua apertura Avesse Dato fastidio A tutti gli oggetti Che intorno Avesse sposta Beh Anche ti garbava Mi pare Ma anche No bimbi A me è garbacoso A me è garbacoso A me è garbacoso L'evoluzione di Primeape Aiuto Ecco Ma quante volte L'avrò detto Ora c'ho l'apsus Vabbè L'evoluzione di Primeape Annihile Annihile Io Per favore Non avete ancora fatto Una full art Su Annihile Per favore Fatela Ecco qua E' cazzata al mente Tanto che c'è morto Ed è risuscitato C'è proprio una cosa Impossibile Troppo bello Da Tauros Ma poi che glute Gli hanno messo Ma cosa sta facendo Poi con la terra Scava la merda Grazie Bezzo La mattina ho deciso Di fare colazione No tipo i gatti Qua la leggera Senti Ok Grazie Michi Byte Grazie Poi se è Frav Studel Marco Iblight Staudelet Dimmi ora Grazie Marco Che gluteo Ed è il gluteo Ah sodo Madonna Grazie Opal Kim Pepe Naut Silvezzo Atandidi Kivaletz Mercury Adelbard Grazie a Kim Che glutei Vabbè Lui è sempre bello Sembra che Gli scappi da cagare Vada al bagno Per trattenersela No è un miglior Alba Bella Bella Boh Sì Non so No Poteva essere fatta Aulucia Poi me lo Se è bello E' bello Insomma Valorizzato No A favore Basta È bella Oddio Bella questa Bella sta carta A me piace La full art Che hanno fatto Di questa Ma lui Non so L'ho rivalutato Poi a me piace Lui Garganac Però È della full art A me piace Questo è fatto Già meglio Però è disegnata E' meno male Ma vabbè Si apisce nemmeno Dove è parte Si apisce nemmeno Dove inizia il muso E finisce il culo Non è molto bello Questo è bello Questo l'ho detta bene Però non è fatta male Amore Non è il modello 3D brutto Dai Voi via Sembra un modello Di culo award Ma la smetti Per piacere Dai Asso Questo ti piace Sto culo Dai amore Mi piace C'è Ganzo Lui Ma la carta Bello Marco Questa è caruccia Questa no Si Grazie Master Siad Gabri Duccio Patanè Marco Naoki Silzeba Il pasto nudo Lala Long Giofazio Nike Il piromene Francesco Manzo Tessa Luganega Wexel Master Silbisello Matto Sammel Metal Green Grazie a tutti amici Ok perché siamo quasi a 22.000 Sablai Con cristalli Ma si dai Buono Poteva andare meglio Caruccia Ovviamente Tutto compatto così Sono sola È di mia sorella È una donna Ma lo sapevo Sì sì Lei sì Fa anche le carte guantite Sì sì lo so E beh effettivamente C'è un po' questo stile Molto rotondo Molto frabesco Grazie King Gambit Grazie a Show E a Oja Pino Si è un po' tagliato male Ci sta la grande Guarda dietro l'esercito Tutto Questa è fatta bene Sì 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 Non penso Pere che sia A me è con lui Mi piace un sacco È quello che ha fatto anche Magni Ma è che mi pare Lui è quello del filtro Amore mi sa Ah no? No no Non mi teme Allora a me lui Allora parliamo di Mabustif Mabustif mi piace solo così Cioè quando è a riposo Mi fa orrore Quando è cazzata è bellissimo A me non piace proprio tanto il po' Orrenda carta Orrenda carta orrenda soggetto Lui è bello A me piace Ma è calbato tanto Agnese se ti dovessero commissionare una linea evolutiva da disegnare Quale sceglieresti? Questo è ganso Azzurri il Meryl e azzurri Questa è fantastica Continismo totale Varum continua a farmi vomitare Però la carta è veramente bella Anche questa è molto bellina Io questi po' Quelli nuovi no Eh dell'ultima Madonna maestra Ma che idea gli è venuta Aspetta va indietro un attimo E quindi questo non lo sai Sai che Pokémon è? Donphan Che se Donphan è il paradosso Ah ok Sì Donphan sì È lui Donphan Che la laosa gli parte da sopra Ecco il chip Orribile No i batteri Questa è giaccaruccia Tutte le disegnate mi piacciono Anche se Sono un po' tamale Ah ok Questo è sì Sicilizzarsi Carino sto PJ Mi piace Pokémon bicicletta Sai che Secondo me Secondo me Continuare a fare Ancora adesso Tipo i PJ Così non è facile Perché alla fine Sono uccellini Sono stati fatti Tipo in tutti i modi Infatti Quando hanno fatto la full art Ho apprezzato Non so se l'hai vista Tutta schiacciata No PJ full art Era fatto così Oh che bello Ha visto tutto Guarda Cioè Queste sono belle Eh capito Per cambiare un po' Perché se qua veramente Sono viste tutte le salte E PJ Non l'ha Ma c'è qua Non lo so Sì forse sì No è quadrato dal basso Perché vedo la zampa Celeste Vabbè Un po' esagerati La faccia triste Quella è la faccia della tristezza Perché c'ha tre personalità diverse Ogni testa La rabbia E l'altra come era La tristezza E la riorda Ah sì Questa è famosissima Questa è bellissima Questa è 151 Questa è stupenda Bello questo Snorlax Mi fratello Io ho Come è bello Sto Snorlax Ragazzi Io conosco che c'ha avuto La Wave Che faceva solo Pokemon dormienti Cioè Che l'hanno addormentati Se ci fai caso eh Però a parte Snorlax Che è sempre Però Sì sì Alcune sono di 151 Amici Sono gli stamponi Vabbè Pelli perché cilla Così che dorme Sul tronco Carino Questa è bellissima Anche i colori Io guardo tantissimo Anche questa è bella Ti piace amore questa Sì A me quando Grazie Manfredo Per i 10 gift Grazie Manfredo Ricordi Manfredo amore Che ci abbiamo Vabbè amore Grazie Barabba Grazie Tanti Sgrado Massimo Capiare Smodian Gin Petardo La merda più forte My Dance Bandle Fra Faora Nick e Penta Grazie Io guardo tantissimo I colori Nelle carte Perché se ci sono Cioè io guardo molto Tipo le palette E preferisco delle palette Con pochi colori Che abbiano Una loro armonia Se ci sono Tre miliardi di colori Tre miliardi di sfumature Cioè non dico che Siano carte brutte Necessariamente Però Mi piacciono molto Ragazzi c'è un primo Messaggio in chat Che vorrei leggervi Perché secondo me È interessante Ciao Dario Volevo solo dirti J buco di culo Insomma questa è una cosa Che volevo raccontare Boh No Sono strane queste luci Cioè Non si capisce Se sono disegnate E fatte a compiere Sono un po' insipide Non Questa è più bella Questa è più bella Amore Questa è bellissima Vabbè qui mi sa che C'è stato un problema Proprio di Di concept Bello Questa è stupenda Il cielo è Spettacolare Più che altro Lui tutto in tirizzito Per fare il ride Flamico Come stupido Guarda anche quelli dentro Tutto eh Ecco qua Gli allenatori Un po' di concept Presse spiacciate Addosso Grazie Filippo Per i 5 abbonamenti Grazie Filippone Grazie Tutti uguali questi? Perché scusa Sì No Ah si è rampallato Eh Aspetta vai Sbaggati Te la consigliere Sempre Aspetta vai Sbagliamolo A mano 166 Schippiamo la maledizione Guarda Leviamo di culo Tutta esta merda Partiamo dagli shiny Sì però Gli shiny Sono come quelli Vecchi ragazzi Cioè Il soggettone centrale Sfondo neutro E via di shiny Grazie a Frostwitch Per i 5 abbonamenti Grazie Grazie Eh vabbè ragazzi Sono bellini Da morire Sì sì Però È molto Ma secondo me Li hanno fatti così Perché a me non risaltava bene Anche Sono tipo col vibragio Sì Ma non è questa cosa Il vibragio Comunque sì C'è una tutta Lavorazione Sì Il drip off Vabbè Questa ragazzi Non ci perderei nemmeno tempo Grazie a Pippo Pappo Pupo Cos'è è iniziata La baby di 5 gift Grazie Quanti sono gli shiny Possibili da fatti Sì aumenta il timer Mi fate prendere l'infatti Sta aumentando Allora Beh qui se c'è qualcosa Che vi colpisce Ma mi sembra tutto molto Sono carine Sono carine però Voi Non so che sono shiny Il pokemon Secondo niente Stelline E E E E Sono tutti fatti bene Secondo me Anche le posizioni Così Bello Alcune le ho fatte anche sotto Ho hai visto Sì sì Però non sembra Sottile Eh capito Cioè Prendi degli artisti Per fare questa roba Però non li fai Di rompere Cioè Semplicemente Rimangono abbastanza bloccati Da questa dinamica Ma secondo me ci sta Che No amore Perché se ci pensi I vecchi shining Era incredibile Cioè incredibili Ti ricordi Shining Magica Shining Eridos Shining Tyrannita Eh Anche Shining Charizard Che vola tra i canyon È un'altra cosa Però tipo Queste secondo me Non sono brutte Cioè Non è che sono brutte No vabbè Sono un bonus Però Peccato Grazie Cocox E dopo queste Ce ne sono altre Sì Sono quelle più belle Eh vai un po' C'è salta Daria 14.000 aspect Ok Grazie Nucchi Grazie a Niccolo Uomo Pendulum Tagger Federico Giogenzo Marzio Nico Ragazzi magari so che Qualche persona è nuova Passa da qua E solo per la maratona Ma lo sapete che Interessa il giusto Grazie Jerome Grazie Nico Ander Ander Topolino Rocksanto Gheppi Comunque Fibra è domani Ragazzi Non oggi Grazie Big Mac Alessio Zama E Minnesota Che evento fai? Una festa Per celebrare Discoteca Per celebrare La fine della maratona Se va tutto bene Punto Scalativo Festa finale Saltele queste Un'occhiatina veloce Gli si dà Tutte fuori serie Veste 306 Non ci posso credere Arriva fino a 360 Scalativo maratona Per il programma Amici Completo Mamma mia Tutte fuori serie Non finisce più Io faccio solo quelle con Ti faccio vedere Da qui in poi Oh ecco Queste Meraviglia È shiny il colore in mezzo Eh sì È diverso il colore Le arte Grazie Orla Queste sono bellissime Grazie di cuore Orla Per i 5 gift Tozzi Questa l'avevo già vista Su Instagram Perché non ha fatto così scuro? È misterioso Ma shiny però Io non lo conosco Grazie Grazie Miku D'Artagnan Mariusi Tra l'altro Quelli dietro che sono La pre-evoluzione No non è la pre-evoluzione È una versione alternativa Dovrebbe essere mi pare No No mi pare una versione alternativa Palafin si chiamano È sempre Palafin Io l'ho convinta Io non lo conosco Non me lo ricordo più Mi pare una versione alternativa Comunque Sì sì Ecco qua Forma ingenua Forma possente È una forma alternativa E da quando è stata Cioè allora Questo È Finizen Ok Si evolve in Palafin Che è quello che c'è il cuore sul petto Sì E poi c'è la forma Supereroe Ah ok L'evoluzione Esatto Quelli dietro penso che siano la pre-evoluzione Sì Palafin Se non hanno il cuore sul petto Sono Palafin E cioè sono Quell'altro È Finizen Ma perché ci mettono sempre Uno shiny Perché è il set dedicato agli shiny Che bella questa con la nonna Mamma mia Che bella è allucinante ragazzi Bella l'idea Bello tutto Questa è commovente quasi Questo Smettetela Idem Dai Amore Bella questa Sì Già meglio No queste sono belle Questa è incredibile Questa è bellissima Guarda quelli sotto La dica il tuo amore Oddio Oh raga dai Orribile No non dicono Dicono quelle dei Questa è veramente bella Poi mi immagino la lavorazione Che ci sarà sopra Ma perché Agnese Basta Ma se mi piace Se sono contenta Eh Piacciano queste Agnese Anche a me piacciono Più a lei però ovviamente Che bello Bellissima Però già due ex di Cardevoir Minchia Che si sente più il suo Mamma mia Questa è bellissima Ma è un casino Non si è riuscita Sì È un bordello Grande Gawa però boh Non si può dire Che non sia In grado Cioè è bellissimo Sì il problema amore È la terra cristallizzazione Cioè il problema è solo quello Questa anche è bellina Mi piace Poi lei la Boh La psicologia di un foglio di arte È piegato però Si ne frega Non c'era quella Comunque Scusa Cioè questa è una nuova cosa Delle sfere poche No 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 Quella dopo Questa è Ah è una festa Vedi Questa è Abbo Abbo Lo stavo per dire io È Clive Alternative Amore È fatto così Bella però Dai Sì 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 Ma io queste robe le apprezzo Ma perché le vedi avanti così le fanno? Perché queste con le sfere Boh Mi fanno venire le sfere Proprio a me Quindi Beh Bravi ragazzi Continuiamo così Continuiamo così Guarda Cioè secondo me non Capito Non li valo rientro Ma lo sai Qual è che A parte che sono dei color Di vecchie edizioni Ma lo sai Cos'è che mi fa Veramente incazzare? Che solo per queste Fanno sbucare Il disegno fuori Dalla cornice No E poi qua Perché no No però a sinistra sì Grazie la Mecca Per i cinque abbonamenti Grande Meccone Da un lato lo fanno sbucare E dall'altro lato È come se fuori usciti Questa è Come Charizard Shani Charizard Hanno preso il vecchio modello Boom ricolore Fine Questa è l'ultima Ah no l'ultima Sono belle le cose Le full art Alcune sono 360 Eh? 360 Eh piccolo no? Come set Auguroni a tutti E dopo questa ora Ancora non ce ne sono No Peccato 360 car Graberebbe Casino Cioè Ne altre Però No per l'altro ho visto Veramente Cioè Dei prezzi Ora fuori A parte